La letta è veloce e sudato La letta è velocissima, la letta è veloce e lunga 100 destra velocissima 150 sinistra più più vai bella 300 destra sinistra più più vai bella e destra veloce 150 destra velocissima lunga il tornante destro 100 destra veloce 80 sinistra più più vai bella gira 30 tornante destro e destra più più vai bella 100 100 sinistra veloce e destra gira 30 sinistra più più vai bella 30 fornante sinistra per destra più più vai bella gira attenzione 30 sinistra destra veloce per sinistra più vai bella gira 80 rai tornante sinistro destra veloce in destra più più vai bella gira 50 sinistra veloce e apre lunga e avrà in formato sinistro e destra veloce lunga chiude poco e sinistra veloce lunga chiude 150 150 sinistra più più 150 a destra destra veloce gira lunga 80 destra veloce gira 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 50 destra veloce e sinistra veloce lunga 100 destra veloce gira acqua 150 destra veloce gira al cartello attenzione 100 inversione sinistra meno meno al cartello 80 sinistra veloce lunga non sopra la destra più più vai bella gira molto dopo la pianta 80 destra più più vai bella e a sinistra veloce sinistra veloce sinistra veloce forza forza in sinistra veloce apposta attenzione stringi sforza per destra veloce in più vado al palo 100 ai vostri sforza attenzione con il cartello forza in sinistra 80 altra veloce gira per destra velocissima forza in sinistra velocissima 80 al palo mostra più più vai al palo 80 sinistra più più vai ballo al palo 50 50 inversione più più 30 dotti in sinistra stringi per destra più vai molto lunga e a sinistra velocissima 50 botta veloce per sinistra veloce gira qui botta veloce costa per destra sinistra veloce gira 150 torna antono retro 150 torna antono e a sinistra destra velocissima 200 e a sinistra veloce gira lunga brutta 50 scicanta in sinistra destra più sinistra più destra più velocissima botta velocissima 200 lunga 150 alla cappella sinistra veloce stringi 200 a destra torna antono sinistro 150 torna antono e a sinistra ancora dentro e velocissima velocissima stringi 30 velocissima 80 e stra velocissima stacca